la bomba ha sido posicionata hai cano in the track behind the track siiii non c'è nessuno in container rush rush con la mach ignorantissimo spari in mezzo spari in mezzo splanta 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 non lo vedo non lo vedo non lo vedo non lo vedo la bomba ha sido neutralizzata il nemico è la mira prevenga la bomba saluto siiii